Inizia da qui, dalla famigerata Vicenza The Chipsterlings Car Ci parte direzione Milano Ma la prima destinazione sarà Soave Fermi al parcheggio perché il mezzo non è il definitivo E la comitiva non è al completo No, no Per questa avventura abbiamo noleggiato un Ducato a nove posti Servirebbe una cosa così in compagnia Aprire lo zaino mio di davanti Questo qua? Perché? Qualcosa di bello, sì Trasloco effettuato Il guidatore è disegnato Si aspettano due orette e mezza di Ducato L'unico problema è che il Ducato ha la sesta marcia in giù E probabilmente a fine viaggio il mio menisco non ci sarà più Le case iniziano a farsi mondane Affranto dopo due ore e mezza di guida Arrivati sani e salvi Abbiamo fatto le 11.30 La maison della montagna Bagno 1 Alla sinistra La cucina Alla destra le scale Il salotto Travato come piace a me Altre scale Camera doppia Camera matrimoniale E bagno Padronale Casetta della montagna Top Giunti a questo punto della serata È arrivata l'ora di preparare lo stomacchino Per una dolce buonanotte La nostra scelta è ricaduta Per il sushi veneto A soppressa Ad accompagnare Una degustazione Di un gran vino della Borgogna Saluti Frutti rossi Ciliegia Vaniglia Banana Tabacco No Buonissimo Si procede alla degustazione con un ammarone della Val Pollicella Molto più vanigliato Quasi quasi lo preferisco Degustazione terminata È ora di andare a letto Ci vediamo tra qualche secondo Per un nuovo giorno 1-2 Buongiorno Montagne Nebbia Il frigo Harry Potter come va? Diciamo che Vingardium Leviosa del letto Guarda un po' stretto Ragazzi Ho un problema grandissimo Ho riuscito a casa la piastra per i capelli Ma Hermione Grangers Dov'è che l'hai lasciata? La mia valigia della montagna Il mio outfit da montagna La compagnia sciistica al completo Dopo Sofia Goggia Io scio Furgone pronto Piet se vuoi collaborare con me con un furgone io ci sono Un po' di carica la mattina Toglierò da voi il cuore di pietra E vi darò un cuore di carne Dalla bocca dei bambini Si innalza la tua lode signore Protezioni inserite L'unica cosa che odio degli sci Il primo step è piangere Questi sono 64 euro di lacrime E adesso è l'ora del lovo via Ti ha follato È una piccola transumanza Ehi Certo Va bene Eccomi L'uscita Dalla lovo via Guanti prettamente Da moto naturalmente Che tribolazione Si va Sono un missile Pronti Il cancelletto Sofia Goggia Vado Madonna che cilurata che ho preso Siamo fortunati che almeno c'è la neve Dice che si è sparata sta neve Stiamo andando a sciare È un trekking Io sono sicuro che Prendiamo due piste sbagliate Arriviamo a Canazzei Dobbiamo prendere l'autobus Per tornare indietro Racchetta Un'altra racchetta Ma non hanno altri posti per smaltirle Chi non fa la differenziata Guarda Oppure è come Ansel e Gretel Però lo fa con le racchette Arriviamo su che è mezzogiorno Ci tocca fermarci in baita Quanto è lunga Ma che farina Non so se si capisce Ma potenzialmente sono un principiante Che connubio Mi chiamo Sinnalpista Nera Bella che velocità Sono un mese Porco di Ci sono Presente Oh no Scusa ho tamponato la tua ragazza Sono delle seggiovie con Il casco Ella Che esperienza Sembra quasi di essere Abbiamo fatto la prima sciata Abbiamo fatto la prima pista Abbiamo fatto il primo crash E' questa casina che è carina Pensa per fare la spesa Che rigato Vuoi un po' di rigate? Sì grazie Fettine di ca... Impanate Solo per sciatori esperti Ma è tanto difficile Secondo me è nera per la lunghezza E' tanto potente questa? Guarda non troppo Io non scio benissimo la faccio Avrai una persona sulla coscienza Sciatori esperti Seconda volta che metto gli sci Questa è colpa tua Dennis il pista nera Paura di niente Paurissima Velocità assurda Quanto pende Non mi fermo altro Allora le gambe scavesa Va che montagna Sinna Il pista nera Senza racchette Prende velocità Il suo secondo nome è Ferrari A uomo Zigzaggers Finito divertimento Niente a me Metti i bracci dietro la cina E' per stare comodo O è per coccolarti i denti Salta rospo Salta anche la rana Pronti per il decollo? Wow Pensate Sofia Che mi vede così Attempato Pronto Per le discese Più difficili Tutto piegato Senti che profumo E vi brulee I sciatori Del Trentino Alto Adige Arco di azz Che cresce salvato La pende Come la pende Che piega per il piripi Del ligamo A questo punto Vi chiederete Perché siete solo in tre Che siete partiti in sei Perché due sono ancora Più incapaci di noi E Davide che è iper esperto Sta facendo da istruttore I just wanna feel In this moment Get it E che E che Abbiamo fatto le undici e mezza Mi sa che è l'ora del biting Dovrebbero essere In questa baita Ah siete già carburati Ah grazie E express Saluti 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 Buona birra Ed eccoci qui Tutti insieme Alina Power Ti sto facendo una ripresa Incredibile Qui abbiamo De Carlottina No dire camere È il gong Divertente È il davidone Pronto Oddio Per questa seconda parte Abbiamo deciso di dividerci In uomini e donne Cioè si chiama pista vulcano Pensa che tranquillità che ho Va bene Facciamoci male È arrivata l'ora Sinna il pista nera Che muro Sinna il pista nera vulcano Non sento più le gambe Abbiamo fatto l'una La neve ormai è tutta sciolta Adesso risaliamo Ci ricompattiamo col gruppo E si mangia Dallo vetto al furgone E adesso è ora Di bere un birrone Di un boccone Direttamente alla tavola calda Panino con wuster e crauti Patate E una bella quetta Per rimanere idratati Due ore dopo l'ultima clip Può essere che siamo inciampati In una pendichella pomeridiana Poi per sbaglio Vi sono anche lavato Adesso Aglio è la parola d'ordine Suzzi Veneto Saluti Degustiamo questo champagne Richard Facciamo un aperitivino Saluti Si procede con la seconda degustazione Cremande bourgogne Un rosè brut Per la cena abbiamo pensato Ad una specialità trentina Bio pizza Funghi Cipolla E speck Speciale Serata finita con una notte da leoni È ora di andare a letto E quindi 3 2 1 E ri buongiorno Temperatura esterna Meno 7 gradi Tutta di Spiderman Inserita Ieri abbiamo fatto del riscaldamento Oggi Si inizia a fare sul serio Infatti Pasta con la crema È immancabile Cappuccino di secco Scarponi inseriti Casco inserito Funi via con la rodella Con la rotella E oggi si piange più di ieri 74 euro Ci stiamo avviando Verso il primo steps Con gli sci in mano Ben signore E che sento tre persone Oddio È veramente un furgone volante Che grosso Che grosso Che grosso Il furgone volante È impossibile cadere Almeno si sta comodi Siamo fortunati Che non soffrono neanche Di claustrofobia È bello che riusciamo a vedere Anche il paesaggio Beh da qua su Si vede un pochettino Proprio un experience Ci siamo Pochi passi Ieri abbiamo solo scherzato Oggi si va Sulle piste degli adulti Ma che roba Brutto Bellissimo Mamma mia Bello però vederli Da un'altra prospettiva Di solito le viadiamo in moto Ma che roba Sono veramente incredibili Le montagne Guarda mamma Ma che roba Ben signore Che vento Wow Com'è tirata Sodria di giassarme Che roba È una bufera Che figata Andare al mare Quando gli altri lavorano No Le domenica Tra poco vado giù Da quella parte Che figo Siamo nell'apocalisse Praticamente Renato Che estremense Che bello sciare però C'è le piste incredibili Come fanno ad essere così belle Le rocce Assurdo Che figata Iniziamo già con i muri Perfetto Bellissime Sella ronda Schiare A bel vedere E si va Cicca è un paio Parna lima Oddio Sella ronda Oh che bello Primo pezzo veramente incredibile L'obiettivo di oggi È quello di girare Tutti e quattro i passi Qui in sovrappressione Vedete la cartina Professionalmente inserita All'interno di questo video Noi la faremo In senso anti-orario E passeremo Dai passi Ordone Sella Gardena E Campolongo Un po' di sciatori ci sono Cioè è da sette persone Fa che grande che è Corre anche Sei esperto o te Di questa Ah a posto Siamo finì You are expert Professional Professional Vabbè insomma Where are you from England Ah in England What point of England Bristol Where are you from in Italy Vicenza Near Venice Oh ok It's a special city of Veneto What's Venice like Is Venice nice Yes yes But Vicenza More Do you like Prosecco Yeah I went to Italy last year But I went to Sicily I went Paloma Ah ok ok Eh però Prosecco viene da Vado Biadene In England There are ski sloves No Scotland Ah in Scotland Vada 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 Il turbine Il turbine We are here Ready Vai Che rovetta Chi si sta congelando la faccia Come pende Gio per la montagna Un muro di neve Si prosegue per la pista Si prosegue se la ronda Praticamente è come giocare ad Orienteering Il pirifiscio time Come tutto bianco Ma quanto è bella la montagna C'è quanto ti fa sentire minuscolo Bellissimo Per me questo è il paradiso Io ero due a coparme Eccolo qui Il ritorno dopo un giorno Sinna Il pista nera Quadricipite Iperteso Un male bestia Sinna Il pista nera Che figata Pistina nera Wow Eccolo qua Tutto corto The blackpist Oddio Oddio Penso una casetta qua Penso mi stia venendo un crampo nel piede Passo campo lungo Ma che 360 che vi faccio Montagne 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 Oh una baita Bene Secondo me è l'ora di un pit stop Allora fai un pit stop Una bella birra Sto per integrare Si prosegue con i passi È iper matrimoniale questa Otto poste Ci sono i sedili riscaldati C'è la ronda sinistra Guardate che roba Incredibile Queste qui sono proprio delle iper montagne Ci stanno coccolando Si entra nell'ovetto Qua siamo alti Guardate che roba Qui siamo sopra al passo Pordoi Figata Nevica anche Pazzesco C'è troppo figo che Di solito lo facciamo in moto Adesso lo stiamo facendo sciando Assurdo Una baita No non possiamo fermarci ancora Che spettacolo Bellissimo Sì diciamo che ci sono tanti trasferimenti In Islittino via C'è il classico sibilio di montagna È assurdo Le montagne sono troppo belle Dovrebbe esserci meno 12 gradi qua Sono incantato Diciamo che i meno 12 si sentono Guarda che già sa che lei è qua Stanchi? Non rischiate Bel signore Oddio Come pende? Mamma mia Il velocista Il velocista Bellissimo Sono finito Perfetto Proprio divertente Sinna Eccolo qui Il pistane Sto già per morire E ople E ople Sciattore del mercato Eccomi qua Sono finito As the socks Però ce la stiamo facendo Siamo a tre quarti di giro Ah di là c'è la Saslong La lasciamo per i campioni del mondo That's my imagination That's my imagination Oddio che paura Che paura Oddio che fumoli Eccoci qua Ho le gambe che stanno andando a fuoco Potrei cucinare Ci sono pure le costicine Perca Dio Che roba che non mi uccido Buongiorno Che puzza Oddio il monoship Io sono finito Sto andando giù di nerd Ve lo dico La spazza nera Anche pista nera Non ci penso Non che penso niente C'è calcolate anche Che sono le due C'è da stamattina Alle otto e mezza Che sciiamo E non abbiamo neanche fatto biting Cioè io sono da buttare proprio Questa dovrebbe essere L'ultima seggiovia Città dei sassi Dove siamo a Matera Questa invece è l'ultima pista Per congiungersi a Rodella Di questa mattina In teoria I paesaggi mi sembrano totalmente diversi Ma secondo me siamo totalmente Dalla parte opposta Dove pensiamo Siamo al rifugio del passo sella Stavo scherzando Non è l'ultima seggiovia Per di qua si va per in Rodella Pensa quando sono nate Che sono uscite dalla terra Che soppiene dei conchigli Sì Questa non la sapevo Quanto c'è qua di temperatura Meno 13-14 Ah qua mi stanno andando via I menischi presumo Non vedo niente C'è stato tutto bianco Non penso che il quadricipe Sia attaccato a un nervo ottico Cioè almeno penso Sembra di essere in autostrada Con la nebbia Per il Rodella Ah ok ok Per il Rodella Non era l'ultima Neanche la penultima Siamo arrivati almeno 40 gradi adesso Cioè non mi sento più le mani Guarda Le tengo solo così No no Siamo arrivati È lì è lì E siamo arrivati Dove è partito tutto questa mattina Dove tutto è iniziato Finishes Ci siamo Non penso il biglietto per la corriera Sciata finita Finita come sono finito io Ho una fame assurda Paninetto E patatine La femmina chiama E ringraziamo le montagne Che ci hanno ospitato Ti ritorno in furgone Guidatore disegnato è Davide Tiri Chipes Il sostituto Po stanco I leoni Dornano a casa Selva Di Val Gardena 2023 Sei guerrieri Arrientro Queste giornate Di montagne Di sci di passione Di amicizia Di amore Di cibo Di vino Tutti insieme Per un unico obiettivo Trasformare il weekend In un qualcosa di un po' di più Un ricordo da tenere stretto Dentro il cuore Tutti insieme Le cose migliori Si fanno così Sei amici Una soppressa Un po' di vino Vogliamoci bene Abbiamoci Teniamoci stretti E questi ricordi Teniamoci lì dentro di noi Un po' di vino Un po' di vino Grazie.